Ciao a tutti, amici del Toro. Benvenuti nuovi e bentornati agli iscritti. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, chakra, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene. Mostrami, Toro, tendenze energetiche affettive per la seconda parte di agosto 2022. Wow! Rinascita e imperatrice. Scusate, rinascita, il giudizio. Quindi sì, può essere che ci sia una rinascita o una nascita, nel senso che comunque quando si parla di imperatrice si parla di creazione, si parla anche di gestazione proprio di un figlio alle volte. Sento aria di novità, ragazzi. Qualche cosa che cambia, qualcosa di nuovo, una crescita, un'espansione, un nuovo modo di vedere magari la relazione o qualche tipo di realtà. Andiamo a vedere. Ok. Qui abbiamo, ecco, fidanzamento, la tua vita amorosa sta raggiungendo un livello di impegno più elevato, partecipa anche la gatta, direi, e fai uno sforzo. Per il grande amore vale la pena di compiere i passi che ti vengono indicati. Mm. Quella carta del giudizio la sento proprio in questo senso, un nuovo tipo di approccio, un nuovo tipo di routine, direi anche, no? Qualche cosa che sta gestando. Andiamo a vedere con i tarocchi di che cosa si tratta nello specifico. Io intanto vi ricordo che le letture sono fatte per un collettivo, quindi non risuonerà tutto. Se proprio non risuonasse nulla, potete ascoltare l'ascendente, segno lunare o Venere, anche nel caso vogliate completare il vostro messaggio. Sotto nella descrizione del video trovate la mia mail nel caso vogliate contattarmi. Partiamo con un 8 di bastoni. Wow, 8 di spade, 7 di denari e un 3 di spade al contrario. Qui c'è stato qualche tipo di, direi, esplosione energetica. L'otto di bastoni è una carta di forte energia, parla di qualche notizia, qualche novità che o vi hanno detto o avete letto o per esempio vi è arrivata all'orecchio, no? Qualche cosa di nuovo che si muove o che si è mosso. Diciamo che questa energia dell'otto di spade non vi è molto, come vi posso dire, non gioca molto a vostro favore, nel senso che quando c'è un otto di spade di mezzo ci sono, scusate, ci sono sempre troppi pensieri castranti, autolimitanti, autoboicottanti. È una persona che ha la benda sugli occhi, vede più nero di quello che è. Si parla di una sorta di pessimismo nell'aria, ok? E il 7 di denari qua è un po' come... Allora, da un lato parla del fatto che probabilmente sta succedendo tutto molto in fretta, ok? Perché comunque, ripeto, l'otto di bastone è una carta che ha un'energia molto veloce. Ehm, quindi magari avete bisogno di più tempo, diciamo così, per metabolizzare la situazione o la relazione. Per altri canti, mi sembra che se l'imperatrice parli di quello che è la ricerca di una maternità, anche il sette di denari fa riferimento a quello. Il 3 di spade al contrario. Allora, il 3 di spade al contrario normalmente è una carta che parla di come vi posso dire? Di un momento in cui si inizia a sciogliere quello che è stato il dolore, quello che è stato questo senso di tradimento. Certe volte parla un po' di un oblio a livello emotivo. Lo andiamo a vedere poi dopo meglio con i mini tarocchi. Ok, andiamo avanti. Ecco, un'altra volta l'imperatrice, quindi abbiamo un re di coppe, quindi si parla di crescita, di espansione, di prosperità e di maternità. Quindi se state cercando un bambino, ragazzi, potrebbe essere un periodo molto fecondo per rimanere incinta.
Abbiamo anche un re di coppe che parla di una sorta di maturità di quello che è la situazione o la relazione, oppure potrebbe rappresentare la vostra persona di interesse. Terminiamo poi con un asso di bastoni e il mondo. Wow, ma che belle carte! Quindi sì, a parte questo momento di vista un po' troppo pessimista che state avendo della situazione, sento che alla fine della lettura in realtà le carte sono molto belle. C'è un nuovo inizio con l'asso di bastoni, c'è la chiusura di un ciclo e l'inizio di un altro ciclo. Vi ricordo che c'era anche la carta del giudizio, potrebbe far riferimento a un cambio a 360 gradi del vostro mondo. Diciamo che ci sarà questo tipo di incontro che cambierà le cose, ok? Le cambierà veramente. Potrebbe essere veramente un trasferimento, un trasloco o semplicemente il cambio del vostro status, quindi da single si passa a fidanzati o da coppia si passa a qualcosa di un po' più concreto, ufficiale, dichiarato, ok? Sono delle bellissime carte, ragazzi. Ok, andiamo a vedere carta per carta come riesco a specificare meglio il messaggio. Sì, perché comunque si va verso la prosperità. Il mondo è una carta di compimento ed anche il mondo, anche la carta del mondo è una carta che parla di bambini. E anche qui comunque in questa carta fai uno sforzo, dice per il grande amore, che potrebbe essere un bambino, vale la pena di compiere i passi che ti vengono indicati. Se si tratta di fare una dieta particolare o non so, cose di questo genere, un esercizio particolare. Bene, andiamo a vedere l'otto di bastoni. Il mondo è al contrario. 8 di bastoni un'altra volta, mi sembra giusto, la carta del giudizio e l'asso di spade. Il giudizio era qua. Sì, qui c'è qualche cosa che è arrivato abbastanza in fretta, abbastanza, diciamo così, prepotente e che per certi versi non volete tanto accettare. Qui è una verità che è venuta a galla, ma c'è questa mancanza di risveglio, mancanza di cambio, se vogliamo. Qui c'è qualcuno che si sta fasciando la testa prima di rompersela per come potrebbero cambiare le cose. Andiamo a vedere l'otto di spade per piacere, grazie. Abbiamo la carta del matto e la carta del fante di bastoni. Può essere che qualcuno si faccia un po' troppi scrupoli ehm, sul se intraprendere questa avventura oppure no. Qui si tratta di perché comunque quando c'è il fante di bastoni, in realtà l'energia è entusiasta, ma anche un po' egoista. E, e questo genere di energia è molto impulsiva, certe reazioni o azioni sono date dall'impulsività, esattamente come il matto. Quindi forse un po' mi viene da dire che questa vostra impulsività che vi preoccupa, il fatto che magari vi riteniate un po' troppo ingenui, un po' troppo ehm, ingenui è la parola giusta, sì. Andiamo a vedere il 7 di denari. Un 10 di spade al contrario ed è la stessa energia del 3 di spade e un 5 di spade. Sì, qui il fatto che voi vogliate andare, diciamo, un po' più calmi, un po' più scalare di una marcia è perché qui non si è ancora chiuso questo ciclo. In effetti qui il mondo e la carta del giudizio sono al contrario, quindi c'è ancora qualche cosa che si deve compiere, che si deve concludere, no? Ma perché c'è confusione mentale, quindi è come se aveste bisogno di rallentare un attimo il passo. Andiamo a vedere con il 3 di spade, abbiamo la regina di bastoni al contrario e l'eremita. Qui si tratta di vedere che cosa è giusto per voi, di riprendervi in mano il vostro potere personale.
Probabilmente quello che vi hanno detto, la notizia che avete saputo, vi ha abbastanza destabilizzato, quasi da non riuscire a capire come sia potuto succedere. Andiamo avanti, vediamo. Ok, l'imperatrice è spiegata da una regina di pentacoli, un altro asso di bastoni, un 9 di coppa al contrario e un 2 di pentacoli. C'è qualche cosa qui che continua a ripetersi per quello che riguarda questa maternità e per qualche persona ha a che fare proprio con la sessualità, con l'incontro sessuale, con quello che è la passione proprio. È come se ci fosse una sorta di ciclo karmico che si ripete, ma in effetti abbiamo anche due volte la carta del giudizio. Andiamo a vedere il Re di Coppe. Sole al contrario e 8 di pentacoli al contrario. Ho come la sensazione che se stiate cercando un bambino, che uno dei due non sia poi così tanto convinto. Andiamo a vedere l'asso di bastoni. Fante di coppe e la sacerdotessa. Sì, guardate, allora, lasciando stare l'esempio del bambino, cioè se non state cercando un figlio, qui il discorso è proprio quello di mi metto in questa cosa o non mi metto in questa cosa, mi sento abbastanza forte, potente, in grado di affrontare questo tipo di situazione, questo tipo di relazione, perché qui in realtà sento che c'è una delle parti che è piuttosto, come vi posso dire, immatura. C'è anche una specie di approccio qui con questo fante di coppe, per qualcuno si potrebbe trattare di qualcuno che viene a chiedervi scusa di questo tipo di comportamento che ha avuto, che ha causato il 10 di spade e il 3 di spade. Ehm, Qui fondamentalmente le carte con la sacerdotessa vi dicono di seguire l'istinto. E normalmente la sacerdotessa parla di una scelta superata con successo. Datemi ancora una carta per il mondo. Re di coppa al contrario, re di bastoni al contrario, cavaliere di denari. Sì, andate con calma, questo cavaliere di denari vi invita a rallentare il passo, io direi. Ehm, e fondamentalmente vedere queste due figure al contrario è un po' come se sentissi questa cosa del ok, voi andate per il vostro mondo e non date retta a quello che dicono gli altri, fondamentalmente, perché queste due figure potrebbero essere due persone che in qualche modo, non dico che vi condizionino volontariamente, ma in qualche modo influenzano, ecco. Per qualcuno si tratta di incontrare in questa fase della lettura la persona di interesse fondamentalmente, ok? Ok, andiamo a vedere per i single che energia ho in più. Andiamo a vedere che cosa vi riesco a dire. Qualche carta. Wow, asso di coppe. Andiamo a vedere perché l'asso di coppe è un inizio. Qui abbiamo il fidanzamento, eh? Quindi probabilmente qualcuno qui si è dichiarato ed è quello che vi ha sconvolto. Mm. Molte persone credo che abbiano ancora bisogno di chiudere un ciclo del passato, è per quello che questo 10 di spade è al contrario, eh. Poi abbiamo il mago che è un arcano numero 1, quindi parliamo di nuovi inizi, di qualche cosa che prende corpo, che si manifesta letteralmente. Di nuovo il 10 di spade e la ruota della fortuna al contrario. Guardate, 1, 1, 10, 10. Sincronicità.
Però ecco, dovete chiudere questo ciclo. Se volete andare avanti e arrivare a quello che è il mondo, quindi il compimento e il completamento, avete bisogno di chiudere questo ciclo di sofferenza. Fate quello che è un lavoro interiore, un lavoro di introspezione e sciogliete quello che è questo dolore che in realtà è già sulla strada, ok? Perché avendo il 3 di spade in questa posizione, molte persone lo stanno già elaborando. Andiamo a vedere per le persone che sono in una relazione stabile, che cosa ci dicono. Re di denari, 7 di bastoni e la regina di coppa al contrario. Qui sento che manca un po' di sintonia, forse è per quello che è venuto fuori questa carta, fai uno sforzo. Manca un po' di sintonia nel senso che c'è qualche sorta di condizionamento, di influenza, quello che vi dicevo un po' qui, che manda in disequilibrio la vostra relazione, nel senso che magari da un punto di vista pratico va tutto benissimo, ma da un punto di vista emotivo bisogna lavorare ancora, secondo me. Ma si va verso quello che è il giudizio. Qui guardate, la regina di coppe io lo associo molto come energia a quella della carta dell'imperatrice, perché sono due carte che parlano di maternità, di essere madre. Qui si tratta di diventare madri di se stessi o madri dell'altro, nel senso il come, guardate, quello che si è fermato dopo, cioè la carta di fondomazzo. Io di solito non le guardo mai, però proprio indicativo. Qui si tratta di una questione con o vostra madre, quindi non farvi influenzare da vostra madre, potrebbe essere che c'è la madre del partner che influenza, però è una questione di trovare un equilibrio comune qui, senza condizionamenti esterni. Ok, andiamo a vedere per le persone che hanno una relazione di tipo diverso, che cos'altro vi posso dire? 9 di bastoni, 2 di coppe al contrario, 5 di pentacoli. Qui è il caso, ragazzi, di qua praticamente ci sono delle barriere in atto, fondamentalmente. Ci sono delle barriere in atto, qualcuno sta mettendo dei limiti, li potrei vedere anche qui, per esempio. Mm. Guardate, il fatto che ci sia questo 2 di coppe al contrario mi dà da pensare che non ci sia una reale unione a livello di anime, che anzi in realtà siate in una fase molto difensiva con l'altra persona, perché c'è una sorta di delusione. Però, e la vediamo qua, però qui le carte, quello che vi dicono è proprio gli oracoli. Fai uno sforzo, per il grande amore vale la pena di compiere i passi che ti vengono indicati. E qui si tratta di canalizzare, ricevere i messaggi dall'alto. Andiamo a vedere ancora un oracolo e poi una carta dal mazzo dei guerrieri di luce. È caduta. Ah, in carta interessante è uscito lo specchio. Qui si parla di specchiarsi l'un l'altro. Parla di introspezione, in effetti qui abbiamo l'eremita. Fondamentalmente la legge dello specchio è di osservare quello che negli altri ci dà fastidio, perché gli altri fondamentalmente sono il nostro specchio, quindi quando troviamo qualche cosa che ci dà fastidio negli altri è perché quella stessa cosa fa vibrare qualche cosa dentro di noi che non è ancora stato elaborato. Ok, abbiamo meditazione, prenditi un momento per connetterti con la fonte attraverso la meditazione e poi vivi la tua vita senza paura, con coraggio, forza e determinazione.
Cari amici del Toro, questo è quello che avevo per voi, spero che in qualche modo la lettura vi sia stata utile, io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!